per raggiungere me hai solcato terre di fango impregnate di paure per raggiungere me valicato montagne affrontato salite di proibitiva pendenza e le brutali discese per raggiungere me nuotato nelle acque correnti affrontando vortici imponenti cascate attraversando un mare con le sue mareggiate aggrappata ad un pezzo di legno per raggiungere me hai affrontato le insidie della mia mente spalleggiato con creatività ingenuità impazienza istanti innati ancora una volta per raggiungere me sei arrivata alla mia isola di pace un mondo parallelo dove tutto tace trovando in un suo sepolcro una cassa blindata e al suo interno un biglietto con scritto quest'isola è l'amore non porta nomi né meta va sognata cercata una volta trovata ancora conquistata la quotidiana conquista per raggiungere me per raggiungerci noi